Vogliamo condividere con voi la Pasqua. Tanti auguri da Luca. Ciao a tutti amici, buona Pasqua da Giuseppe. Auguri di buona Pasqua a tutti da Andrea. Buona Pasqua a tutti da Diana. Buona Pasqua da Ioana. Augurissimi di buona Pasqua a tutti. Sada, sada. Buona Pasqua a tutti da Valeria. Buona Pasqua a tutti da Tiziana. Auguri di buona Pasqua da Eri. Buona Pasqua ad Antonio. Tantissimi auguri di buona Pasqua ad Adori. Tanti auguri a tutti da Francesca. Buona Pasqua da Francesca. Sono Massimiliano, lo chef dell'hotel Villa Adriatica. Auguro a tutti una buona Pasqua. Auguri!